Ancora il Maratea, Giffuni, perde palla Giffuni, lancio lungo di Cuoria, attenzione, buco clamoroso di Ienna, viceconde, buco anche viceconde, non ci credo, Ielpo, in riballo, Diglie, Diglie, deve portare il pallone, no, Teresa, attenzione, alto, alto, non ci credo, non ci credo, non ci credo, Diglie, cosa ha sbagliato, poteva entrare in porto col pallone, non ci credo.